Telespettatori di TVM Palermo, ben trovati con la puntata del giovedì di Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. Ieri è stata una puntata certamente molto interessante perché abbiamo chiacchierato con il presidente della FIGC Sicilia, Sandro Morgana, e abbiamo anche parlato con il nostro ospite Tommaso Napoli sul campionato interessante di Serie D di quest'anno. Mentre invece oggi parleremo di eccellenza, ma parleremo anche di promozione, nonché di prima categoria. Partiamo subito e lo facciamo con il girone A del campionato di eccellenza. Si è giocata l'11ª giornata, subito la schermata dei risultati. Athletic Club Palermo batte Castellammare 3-1. Casteldaccia batte Accademia Trapani 2-0. Don Carlo Misilmeri batte Folgore Castelvetrano 1-0. Geraci Mazzara 3-3. Mazzara 46 batte Supergiovane Castelbuono 4-1. Nis FC batte Fulgatore 7-1. Profavara batte Aspra 3-1 ed infine Unitas Sciacca batte Oratorio San Giro e San Giorgio 3-0. I giochi per la vittoria finale in questo girone A del campionato di eccellenza sembrerebbero fatti, mancano però ancora 4 giornate al termine. Guardiamo la classifica. Nis FC 71 punti con 64 Profavara, 48 punti Mazzara 46, 42 Castellammare con 40 Unitas Sciacca, 38 punti Supergiovane Castelbuono con 36 Don Carlo Misilmeri, 32 Folgore Castelvetrano. 28 punti Geraci e Casteldaccia, con 26 Accademia Trapani, 21 punti Fulgatore, 18 Aspara, chiude la classifica il Mazzara con 17 punti. Io sono abituato a vedere sempre il bicchiere mezzo pieno, se poi vediamo che partiamo da un 2-0, da un rigore, forse al limite, forse c'era, forse non c'era, ma non lo voglio discutere, un contropiede e partiamo a 2-0, poi noi facciamo 4 palle gol e non li mettiamo dentro, alla fine nel secondo tempo facciamo il 2-2 da un fallo nostro su Fernandez, la palla arriva all'attacco e da un rigore inesistente sicuramente al Mazzara e fanno il 3-2 all'80° e la pareggiamo e poi la possiamo pure vincere. Cosa devo dire? I ragazzi si sono impegnati, ce l'hanno messo tutto, il gruppo c'è. Certo, è una battuta d'arresto molto forte perché qua dovevamo prendere i 3 punti per uscire dalla zona bassa. Non è finita, si deve lottare partita per partita e speriamo che la fortuna un pochettino venga dalla nostra parte, perché in tutto il campionato la fortuna non ci ha assistita o diciamo abbiamo sbagliato sicuramente qualcosa, però facciamo delle belle prestazioni e poi facciamo un pareggio. Oggi facciamo 3 gol, tutti gli altri pareggi erano 1-1, 0-0, la partita la rimontiamo, al finale si poteva pure vincere. C'è un po' di rammarico, però testa bassa e pedalare, andiamo ad Aspra e cerchiamo di andare a fare il risultato ad Aspra. Certo, se parliamo della partita, siamo partiti forte il primo tempo, i ragazzi hanno approcciato la gara benissimo, avevo chiesto questo, l'hanno fatto, gli devo fare i complimenti nella prima frazione. Poi nel secondo tempo la dovevamo amministrare, cercare di metterci dietro e in ripartenza fare qualche gol. Loro sono stati bravi, hanno cambiato modulo, ci hanno creduto, hanno fatto gol, l'hanno pure pareggiata, ci mettevano in una situazione di classifica che oggi potevamo sperare qualcosa in più, perché ci superavamo l'Aspra
e ci mettevamo 2 punti dal Fulgatore. E questo non è successo grazie a 2 giocatori. Da una parte li giustifico, da una parte sono incazzatissimo, perché tu, giocatori che non hanno mai giocato in eccellenza, giocatori che vengono di fuori, giocatori che non hanno esperienza, alla prima situazione si fanno espellere e questo non va. Tutto pronto per il film del primo tempo, subito gol, passano 3 minuti, c'è un calcio di rigore in favore della Nissa, se lo conquista il Pocio Esposito. Su questa uscita bassa da parte di Vito Grimaudo, sul punto di battuta si presenta Privitera, la sua rincorsa, la sua glacialità nello spiazzare il portiere e nel fare 1-0 per la Nissa. Al nono ancora protagonista l'ex Ionic Esposito, stavolta cerca la penetrazione dalla sinistra, troppo spazio per lui che converge, taglia in area di rigore dove c'è il compagno Dall'Oro che piazza il piattone. 2-0 della Nissa dopo appena 10 giri di lancette al Marco Tomaselli. Passano 20 minuti, d'improvviso il Fulgatore, rimessa laterale, il pallone finisce fuori dove c'è Daguanno che si coordina per un destro clamoroso. Il gol del 2-1 della formazione biancazzurra, un -1 che dura però pochissimo per la Nissa, che ritrova il gol nel giro di 15 minuti. Tentativo di Semenzin su cross di Dall'Oro, respinge Grimaudo, ribadisce Reda Kudiak al 44esimo. Ancora il Toro, ex Enna, Privitera cerca Esposito che appoggia il pallone per l'inserimento di Dall'Oro, controlla in area, scarica all'indietro e c'è lui, c'è Ivan Agudiak che fa doppietta in 9 minuti e porta sul 4-1 la Nissa. Questa l'ultima chance del primo tempo al Marco Tomaselli, sicuramente spettacolare ma che ovviamente dice Nissa contro il Fulgatore. 3 le reti di distanza tra la formazione di Mister Terranova e gli ospiti. Inizia la ripresa al 50esimo, prova a uscire palla al piede la Nissa, c'è però questo intervento da parte di Dalmonego che impegna Elezai. Minuto 55, esce Agudak dentro Chris Gueye, passano 120 secondi, il tentativo della difesa di liberare diventa un assist per Semenzin che irrompe da destra, mette in mezzo Gueye di prima, fa 5-1. Sono bastati 2 minuti all'ex Canicattì per timbrare il cartellino e per aumentare le distanze contro il Fulgatore. Minuto 60, ancora cambi per Mister Terranova, escono Dall'Oro ed Esposito al loro posto Blas e Tripoli, ma il copione non cambia perché è sempre solo la Nissa ad attaccare. Siamo al 61esimo e Gueye a partire in contropiede, lo strappo offensivo del numero 19 a 2 compagni da servire e decide per Semenzin che da ottima posizione calcia alto. Minuto 71, lo stesso Semenzin lascia spazio a Galfano. Al 76esimo entra Scribani per Privitera, adesso girandola di gambi in casa Nissa e tantissimi applausi per i beniamini del Marco Tomaselli. Minuto 80, uno dei neoentrati Blas cerca di convergere in area, il passaggio in mezzo ancora respinto, proprio Blas che finta la conclusione col destro, va di mancino, palo gol, 6-1 e prima rete in bianco scudato per Blas, entrato sul terreno di gioco da pochi minuti. All'82esimo ancora Elezai che vola per sventare il tentativo da fuori di Russo. All'ultima chance il tentativo d'esterno di Blas per Gueye che fa correre ancora Galfano, appoggio e conclusione con il mancino a giro che vale il definitivo 7-1. Finisce infatti in trionfo al Marco Tomaselli, finisce con l'ennesima vittoria della Nissa che vede sempre più chiaro l'obiettivo della Serie D e festa ovviamente al Marco Tomaselli. Finisce in goleada 7-1 al Fulgatore. È tutto allora, un cordiale saluto e come sempre alla prossima. Tre punti meritati che consentono ai neroverdi di agguantare la quinta posizione in classifica e di centrare soprattutto la quarta vittoria consecutiva. L'Unitas si presenta in campo con l'esordio tra i titolari per il giovanissimo portiere Sabella, classe 2007, autore di una bella prestazione. Per il resto tutto confermato, a parte Baldé inizialmente in panchina. Gli ospiti hanno fatto poco per impensierire lo Sciacca e poche volte si sono presentati dalle parti di Sabella.
Il primo tempo è stato a forti tinte neroverdi, si è chiuso 1-0 per i saccensi, ma il parziale sarebbe potuto essere molto più largo. A sbloccare il match, dopo una ventina di minuti, è stato Niosi, con un preciso colpo di testa su cross di Graci, una intuizione di Galfano, che ha trasformato Graci da attaccante ad esterno destro basso. Tantissime le occasioni per i padroni di casa, ma un po' le imprecisioni e un po' le parate del numero 1 ospite non hanno consentito un punteggio più rotondo già dopo la prima frazione. Nel secondo tempo il trend della partita non cambia, con i neroverdi costantemente in avanti, con l'obiettivo di divertirsi e di divertire il pubblico presente. La seconda rete è arrivata grazie ad Iraci, abile a realizzare un calcio di punizione dal limite da posizione laterale. Una pennellata che di fatto ha chiuso la partita. Una volta subito il raddoppio, i palermitani hanno provato qualche sortita in più. In una di queste hanno conquistato un calcio di rigore piuttosto solare a causa di un fallo di Sabella. Dal dischetto però Maggio ha fallito sparando alto, evitando di conseguenza qualsiasi patema d'animo per la squadra di Galfano. La terza rete è giunta soltanto nei minuti di recupero grazie a Concialdi, che, dopo una bella serpentina personale, ha trafitto il numero 1 ospite sul secondo palo. Ottima prestazione dunque per l'Unitas Sciacca, che avrebbe potuto segnare molte più reti con numerose occasioni sprecate per un non nulla. I neroverdi adesso hanno 40 punti a 2 lunghezze di distanza dalla quarta posizione. Prossima partita in trasferta contro il Casteldaccia. Voltiamo pagina perché adesso parliamo del girone B, sempre del campionato di eccellenza. Anche qui si è giocata all'11ª giornata, subito la schermata dei risultati di domenica. Messana 1966 batte Nebros 1-0. Imesi Atletico Catania 94 batte Real Siracusa Belvedere 3-1. Leonfortese Enna Calcio 1-1. Leonzio 1909 batte Santa Croce 3-0. Mazzarone Calcio batte Città di Gela 1-0. Milazzo Ionica FC 0-0. Modica Calcio batte Paterno Calcio 1-0. Mister Bianco 2011 batte Rocca Acquedolcese 2-0. Guadagna un punto l'Enna Calcio nei confronti del Paternò sconfitto in casa della Modica. Guardiamo la classifica. Enna Calcio 64 punti, 58 Paternò Calcio, con 47 Modica Calcio, 44 Milazzo, con 40 Ionica FC. 35 punti Città di Gela, con 34 Imesi Atletico Catania 94 e Real Siracusa Belvedere. 33 punti Nebros, con 32 Mister Bianco 2011. 31 punti Mazzarone Calcio, con 30 Rocca Acquedolcese, 28 punti Leonzio 1909, 24 punti per il Messana 1966, con 21 punti la Leonfortese, chiude la classifica il Santa Croce con 16 punti. E derby di provincia tra Leonfortese ed Enna, anticipo della 26esima giornata del campionato di eccellenza, gara estremamente importante per la classifica di entrambe le squadre che hanno obiettivi diametralmente opposti. Biancoverdi che occupano il penultimo posto a quota 20 punti, Enna che si trova saldamente al comando del campionato, reduce dal pareggio a reti bianche di Santa Teresa di Riva contro la Buona Ionica. L'11 guidato da Giovanni Campanella vanta 5 punti di vantaggio sul Paternò, che domani invece renderà visita al Modica. Gara quantomeno complicata quella dei rossazzurri. Concentriamoci però su Leonforte e l'Enna, che si schiera dal primo minuto con Di Carlo, Santonocito, Rossi, Tosto, Senat, Sessa, Boscaglia, Gio Pedro, Cocimano, Adeyemo e Archen. Tutto pronto per il film del primo tempo che si apre dopo un minuto. Calcio d'angolo giallo-verde, il pallone viene spizzato sul secondo palo dove Capitan Tosto non arriva a quello che sembrava un gioco fatto per l'1-0 dell'Enna. Minuto 9, ancora un corner, stavolta Archen impegna Callejo che risponde
Conde riesce a dire no, minuto 15, calcio di punizione per la Leonfortese, scodellato in mezzo, respinto alla difesa, ci prova Buleo, ci prova anche sul tentativo Elton che invece mette sul fondo, minuto 25, è sempre Callejo protagonista nell'area di rigore della Leonfortese, qui infatti il pallone viene spizzato, Arken riesce a farla passare per Sessa ma l'estremo difensore dice no al centrocampista campano, minuto 27, un tiro da fermo per la Leonfortese, il pallone che schizza dopo un tocco e arriva a Giacomo Graziano, la sua zampata, quella che vale l'1-0, questa invece è la sua posizione iniziale sul colpo di testa del compagno, fine primo tempo al comunale di Leonforte, Leonfortese 1, Enna 0, decide il gol al 27esimo di Graziano. Possiamo partire con il film della ripresa che si apre con un cambio per mister Campanella, dentro Veneroso, fuori Adeyemo, 47esimo, lo stesso Veneroso fa correre Santonocito che crossa per Arken sul secondo palo, l'ex Siracusa sembrava tutto fatto per il gol del pareggio, non impatta però bene, entrano Cristiano e Rodella per Boscaglia e Joao Pedro, minuto 59, Lenna sul calcio d'angolo della sinistra, il pallone viene allontanato dalla difesa della Leonfortese, rimane ancora in mezzo Arken, poi Sessa va al tentativo, viene sporcato e finisce tra le braccia di Callejo, minuto 61, ancora Arken, lavora bene il pallone per Cristiano che arriva al limite dell'area ma ci abbatta il mancino tra le braccia dell'estremo difensore della Leonfortese, al 70esimo mette in mezzo Sessa, Cocimano stop e conclude, è un miracolo letteralmente quello di Callejo che alza oltre la traversa un mancino ravvicinato, al 71esimo ancora Cocimano per Arken che stoppa in area di rigore, viene anticipato prima che possa concludere verso la porta, al minuto 79 un pallone che dalla destra viene messo in area di rigore dove c'è il taglio preciso di un calciatore giallo-verde, poi Cocimano la mette per Arken, tanta confusione, alla fine il tocco quello giusto è di Johan Arken, quello che vale il pareggio a 11 dalla fine, Lenna riesce a raggiungere la Leonfortese con il sigillo del numero 9, minuto 81 ancora Arken, stavolta per Cocimano si esibisce nella rovesciata, la mette sul fondo, minuto 87, Lenna ci prova in tutti i modi a conquistare questi 3 punti con il pallone che viene rincorso qui da Cocimano, all'indietro da Cristiano che chiede un possibile intervento in area di rigore, per il direttore di gara si può proseguire, si becca anche il giallo per simulazione, si alzano gli animi a 2 dalla fine, un'espulsione per parte a un elemento della panchina della Leonfortese e a uno di quella ennese al 90esimo, l'ultima sortita offensiva è ancora dell'Enna con Veneroso che cerca spazio a sinistra, mette il traversone in mezzo, colpo di testa in precario equilibrio di Cocimano, rimessa laterale praticamente a pochi istanti dal triplice fischio, Cristiano va al sinistro, viene toccato, Callejo allontana anche l'ultima speranza per l'Enna di fare i 3 punti a Leonforte, termina infatti 1-1 tra Leonfortese e la formazione di mister Giovanni Campanella, al gol al 27esimo di Graziano risponde a 11 dalla fine Johan Arken, domani in campo il Paternò per rispondere nella sfida contro il Modica. Ventiseiesima giornata del campionato di eccellenza Girone B. All'Ambiente Stadium di Bisconte si affrontano Messana e Nebros. Deve vincere la Messana per continuare la sua corsa. Attacca fin da subito la Messana, Genovese mette questo pallone in mezzo per Barbera, deviazione di Conti, arriva Soue carica il sinistro, arriva in qualche modo ben fatta e la fa sua, angolo Nebros, pallone messo in mezzo e vola Lima anticipando gli attaccanti della Nebros. Genovese batte questa rimessa laterale e protegge Barbera, ancora Barbera, la mette in mezzo col destro, ben fatta interviene, poi Cassaro respinge, Gargiulo qui prova a recuperare questo pallone, la rimette nuovamente in mezzo e ancora il numero 6 della Nebros a liberare. Barbera avanza, Genovese vuole ancora Barbera, Barbera entra in area di rigore, la mette in mezzo per Bonasera che di testa la spara alta. Rimessa laterale battuta dalla Messana, Genovese protegge, poi cerca Cannavò, Cannavò ce l'ha sul destro, va sul sinistro, carica! E pallone che finisce sul fondo, ci ha provato con il sinistro Antonio Cannavò. Seconda frazione che inizia con la Nebros che gestisce palla, la mette giù Assensio e va in verticale, in profondità da Genovese che entra di rigore, se la spassa sul destro, Genovese, deviazione di Misiti e calcio d'angolo. Su situazione di corner, pallone messo in mezzo, Soue libera, poi Assensio prova a rimetterla in mezzo, non ci arriva Cassaro, ma arriva Lima e recupera.
Pallone qui in profondità a cercare Cannavò, ancora Cannavò, arriva Giaimo, pallone per Sowe, Messana in vantaggio con questo gol clamoroso di Sowe, potenza pura in questo caso del numero 11 della Messana. Il pallone era per Cannavò, ha provato a liberare Lima, ma Sowe con il suo sinistro ha spaccato la porta. Cannavò, cercato Sowe sulla fascia sinistra, ancora Sowe, un dribbling Sowe per Cannavò, Cannavò col mancino, paratona, in questo caso di ben fatta. Buonasera, va col sinistro, in mezzo, deviazione di Braili, anticipa Cannavò e mette in corner. Triplice fischio del direttore di gara, termina 1-0 la sfida tra Messana e Nebros, padroni di casa che salgono al 14° posto in classifica, quota 24 punti a più 5 dalla zona retrocessione. Prima del fischio d'inizio, premiato l'inossidabile Santo Matinella dalla dirigenza del Milazzo con una targa per le 100 presenze con la maglia rossoblù. Pronti e via, dopo 31 secondi di gioco Scolaro la potrebbe già sbloccare, ma il suo destro su sponda di Tim Lopez è bloccato in due tempi da Pontet. Ancora Mamertini in avanti al quarto minuto con Isgro che serve Tim Lopez, il cui sinistro si perde alto sulla traversa. Gli ospiti ci provano al minuto 9 con la punizione di Staris che non c'entra lo specchio della porta, ma sul ribaltamento di fronte è il Milazzo a sfiorare il vantaggio con Agolli che di testa manda alto il corner di Gatto, e al 15° con Tosolini che in spaccata da pochi passi spara sull'esterno della rete. La Ionica prova a reagire e lo fa con De Leon che al 23° costringe Quartarone alla respinta. Poi però il Milazzo torna a spingere, al minuto 24 Tosolini impatta bene l'angolo di Gatto trovando un super Pontet a negargli la gioia del gol, mentre un minuto dopo la punizione di Gatto accarezza la parte alta della traversa. Insiste la squadra rossoblù e al 29° Isgro impegna Pontet sugli sviluppi dell'azione. Tim Lopez va giù in aria, ma il signor Arena lascia giocare. Nel finale di primo tempo da registrare un'azione per parte con la Ionica che al 34° si rende minacciosa con De Jesus che colpisce da pochi passi, ma Quartarone non si fa sorprendere, e un minuto più tardi il Milazzo risponde con il solito Tim Lopez che di testa da pochi passi manda alto il corner di Gatto. Nella ripresa a ritmi più blandi al 63° si rivede in campo dopo un mese di assenza il capitano del Milazzo Salvoleo che sostituisce Trimboli. 5 minuti dopo invece si fa viva la Ionica che costruisce l'occasione per passare in vantaggio, ma De Leon tu per tu con Quartarone calcia incredibilmente sul fondo. Dall'altra parte il Milazzo spinge alla ricerca del gol vittoria e solo l'ennesima parata decisiva di Pontet nega a Tim Lopez la rete del vantaggio. Quindi al 73° il destro di Scolaro dal limite finisce alto, ed infine al minuto 95 arriva l'episodio che scatena le proteste del Milazzo quando la Spada calcia da pochi passi con Dominguez che respinge, sulla ribattuta ancora la Spada calcia a rete trovando il braccio del difensore giallorosso, ma anche in questo caso il signor Arena dice di no. Il Milazzo sale in classifica, quota 44 punti e si conferma in quarta posizione a -3 dal Modica terzo, mentre la Ionica si porta a 40 punti e rimane al quinto posto. E dopo aver parlato del campionato di eccellenza, adesso voltiamo pagina perché parliamo dei 4 gironi del campionato di promozione. Partiamo con il girone A. Si è giocata l'11ª giornata di ritorno, subito la schermata dei risultati. Città di San Vitolo Capo batte Alba Alcamo 5-1, Marsala batte Empedoclina 2-0, Cus Palermo batte Giardinellese 3-1, Iccarense Casteltermini 2-2, Parmonval batte Camarat 2-0, San Giorgio Piana batte Partini Caudace 3-1 ed infine Bagheria Calcio batte Gemini Calcio 2-1. Continua la marcia trionfale del San Giorgio Piana, ancora leader in questo girone A del campionato di promozione. In classifica la squadra palermitana è in testa con 54 punti, con 51 Città di San Vitolo Capo, 50 punti Parmonval, con 42 Marsala e Bagheria Calcio, 40 punti Gemini Calcio.
con 39 Cus Palermo, 34 Camarat, 33 Partinico Audace, 29 Alba Alcamo, con 27 Casteltermini, con 15 punti Empedoclina, con 14 Giardinellese, chiude l'Iccarense con 0 punti. Nel quadro della 24esima giornata del campionato di promozione Girone A, il Marsala di mister Bruccoleri era chiamato alla vittoria in casa dell'Empedoclina, società in evidente stato di sofferenza dopo la sconfitta di Alcamo in cui si è presentato con appena 8 uomini. Al comunale di Porto Empedocle però è stata partita vera, con i padroni di casa attenti a non concedere spazi, con un Marsala padrone del campo senza riuscire però a sbloccare il risultato. La vittoria, dopo un Legno colpito dagli azzurri sugli sviluppi di un calcio di punizione, è stata decisa da 2 calci di rigore, entrambi segnati dallo specialista Gabriel Iannotti, cinico e spietato dagli 11 metri, non ha sbagliato in entrambe le occasioni. Con gli avversari eccessivamente nervosi, rimasti 9 uomini, dopo 2 espulsioni decise dal direttore di gara, la squadra di Bruccoleri ha avuto anche la possibilità di triplicare le marcature. Con questi 3 punti gli azzurri, a 180 minuti dalla fine, sono in corsa per partecipare ai play-off che potrebbero consentire il salto di categoria. Siamo stati compatti, cinici quando era il tempo di essere cinici, e abbiamo fatto un grande possesso, però ho visto una squadra in salute, una squadra che sta bene e che ha soprattutto voglia. Per la promozione ancora mancano 2 partite, sappiamo che ci sono 2 finali, una a Bagheria e poi aspettiamo il Gemini in casa. Saranno 2 partite belle toste, perché sono 2 squadre che lottano per un piazzamento playoff, però noi abbiamo un grande obiettivo e non possiamo che aspettare queste partite per centrare il nostro obiettivo. È una cornice di pubblico che per noi è un orgoglio rappresentarli, e siamo orgogliosi e fieri di avere un gruppo ultra come questo, e sono la nostra forza, lo sappiamo noi e lo sanno anche loro. Ogni domenica dentro casa c'è questa emozione, ma devo dire anche che questo pubblico ci segue anche fuori, quindi sono il 12° uomo in campo. Devo dire che veramente sono una bellissima realtà, ecco. Sappiamo che quando giochiamo a calcio lo sappiamo fare bene. Adesso ci aspettano 2 grandi finali, abbiamo il Bagheria fuori casa e poi dentro casa col Gemini. Io spero di continuare a giocare così, perché stiamo facendo davvero nelle ultime partite delle ottime prestazioni. Come ho detto sempre fin dall'inizio dell'anno, questo è un campionato difficile. Noi ce la stiamo mettendo tutta per portare a termine quello che è il nostro obiettivo. Vediamo che succede fino alla fine. Noi saremo presenti fino all'ultima gara, ecco. E passiamo adesso al girone B, dove il big match Rosmarino Città di Mistretta si è concluso in parità. Si è giocata l'11ª giornata, ecco qua la schermata dei risultati. Gioiosa batte Nuova Rinascita 2-1, Sant'Angiolese batte Nuova Azzurra Fenice 4-0, Città di Galati batte Aluntina 4-1, Aquila San Fratello 3-3, Lascari Cefalù batte Promende Calcio 5-0, Rosmarino Città di Mistretta 0-0, Valle del Mela Calcio Atletico Messina 1-1. Classifica che rimane immutata rispetto a 7 giorni fa, continua ad essere guidata dal Rosmarino. Al primo posto con 54 punti. Con 53 Città di Mistretta, 46 punti Gioiosa, con 38 Aquila, 35 punti Lascari Cefalù, con 33 Città di Galati, 32 punti Nuova Rinascita e Sant'Angiolese, con 31 Valle del Mela Calcio e San Fratello,
27 punti Promende Calcio, 23 punti Aluntina, 21 punti Atletico Messina, chiude la classifica la Nuova Azzurra Fenice con 9 punti. Un successo pesantissimo per la squadra di Mirko Silvestri, che rimane in piena corsa playoff, riuscendo di fatto a tenere sotto i 10 punti le lunghezze di svantaggio dalla seconda posizione. E sono proprio i Granata a provarci dopo un minuto con Portello che chiama l'ex D'Agati alla parata. I patesi non stanno a guardare, rispondendo prima con il cross dal fondo di Gullà, sul quale nessuno riesce ad intervenire, e poi con Palino che calcia debolmente il servizio di Gullà. Al 15esimo vibranti le proteste del Gioiosa, che vorrebbe un calcio di rigore per l'intervento in area di Arizzi, ma il signor Calanna dice di no. Al 26esimo però la Nuova Rinascita sblocca il derby quando Palino raccoglie il cross dalla sinistra di Olivo e di testa mette alle spalle di Rubio, firmando così il vantaggio per i suoi e che gli vale come secondo sigillo in campionato. I locali provano subito a rimettere la sfida in parità, ma prima la punizione di Cacciaui è disinnescata in tuffo da D'Agati, poi il destro volante di Balde non centra lo specchio della porta ed infine la conclusione da fuori di Cid Melendez si perde larga alla destra del portiere. Nella ripresa Granata subito in avanti e dopo un minuto Biondo da posizione favorevole spara alto sulla traversa. Nell'occasione si fa male il portiere bianconero D'Agati, che è costretto a lasciare il posto alla classe 2005 Arimatea. Poi la formazione pattese avrebbe la chance di chiudere il derby, ma Gullà per 2 volte al 55esimo ed al minuto 60 sciupa da posizione vantaggiosa il possibile gol del raddoppio. Da qui in avanti però il Gioiosa inizia a spingere, Granata che al 62esimo reclamano anche un possibile penalty su Balde, ma il fischietto di Acireale lascia giocare. Subito dopo il destro di Ricciardello si spegne invece alla destra del portiere. Insiste la squadra di Silvestri, che al 75esimo la potrebbe pareggiare. Arimatea però dice di no al destro a colpo sicuro di Rudoja. È un assalto della formazione locale che tenta il tutto per tutto, ma anche la conclusione di Ricciardello subito dopo sorvola di poco la traversa. Pareggio che i Granata troverebbero al minuto 87 con Diouf che mette in rete il servizio di Biondo, ma il direttore di gara annulla per un fuorigioco che rimane alquanto dubbio. Nonostante ciò il Gioiosa non demorde, così al 90esimo su un cross dalla destra di Lubab ancora Diouf prende il tempo a tutti e di testa spedisce alle spalle del portiere il pallone che vale di fatto l'1-1 e il suo secondo sigillo in campionato. I Granata ci credono e così al quarto degli 8 minuti di recupero la formazione di casa ribalta il risultato quando Biondo di testa corregge in rete la punizione di Balde, facendo così Gioiosa 2, Rinascita Patti 1 e gioia incontenibile per il capitano del Gioiosa al suo quarto centro in campionato, il terzo consecutivo. Finale rovente con il signor Calanna che espelle il pattese Antonuccio, costringendo gli ospiti a chiudere in 10 uomini. Con questo successo l'8° casalingo, il 14° complessivo in campionato, la Polisportiva Gioiosa sale in classifica, quota 46 punti e si conferma in terza posizione, mentre la Nuova Rinascita Patti, che incassa la terza sconfitta di fila, rimane al 5° posto con 32 punti. Campionato di promozione che adesso si fermerà per le festività pasquali, riprendendo con la penultima giornata nel weekend del 6 e 7 aprile prossimi. Uno 0-0 che lascia immutate le distanze tra le due compagini e saranno decisivi gli ultimi 180 che sanciranno i verdetti della regular season. Pubblico delle grandi occasioni al Fresina con la Rosmarino che tenta il primo tiro della gara, ma l'ex Arcuri non solletica compagni. Passano 5 minuti e il bomber calabrese di testa non raccoglie i frutti sperati su palla inativa di Bella Macina. Da un bomber all'altro e Salerno dalla parte opposta prova la conclusione a rete, ma senza impensierire l'estremo di casa. Finale di prima frazione con la capolista che prova ad aprire il match, ma le conclusioni in sequenza di Iuculano prima, Arcuri dopo e infine Frisenda non schiodano il punteggio di partenza.
Ripresa che si apre con la ghiotta occasione per il Città di Mistretta di aprire la contesa. Tranquita assiste in aria un compagno che manca l'appuntamento con la sfera e gara che rimane in equilibrio. Il neo entrato Ken Gemi prova a squillare per la Rosmarino, ma il suo tiro ciabattato non impegna compagni. Estremo ospite che al 56esimo viene salvato dal palo pieno, colpito da Frisenda su assistenza di Yuculano. Insiste la capolista e Calabrese prova dalla distanza a sorprendere compagno, ma ci vuole ben altro. Sale il ritmo del match e Tranquita accarezza la gioia della rete al 63esimo, ma a sbarrargli la strada il decisivo intervento di Paterniti. Numero 1 Oricense che con lo sguardo al 68esimo accompagna la conclusione di Tarantino dalla distanza. Ancora Città di Mistretta e Salerno riesce a liberarsi del suo diretto avversario, ma Paterniti gli chiude l'angolo con sfera fuori dallo specchio. Dalla parte opposta Yuculano prova ad innescare il bomber calabrese, ma il colpo di testa al 75esimo non c'entra lo specchio della porta. 120 secondi dopo, ancora Calabrese di testa, ma compagno fa su alla sfera senza patente. Il forcing finale ci regala il Città di Mistretta avanti alla ricerca del vantaggio e Tranquita si coordina alla perfezione, ma la sua acrobazia viene murata dall'intervento di Giuttari. Minuto 84 e proteste accese degli ospiti per un contatto in area ai danni di Salerno, ma il direttore di gara dice di proseguire senza certificare la massima punizione. L'ultima occasione del match la produce la Rosmarino con Yuculano che direttamente dalla bandierina tenta la traiettoria beffarda ma senza creare ulteriori disagi al portiere palermitano compagno. Triplice fischio e distanze immutate tra le due contendenti che approfitteranno delle 2 settimane di sosta per ricaricare le batterie e prepararsi agli ultimi 180 minuti incandescenti della regular season che premieranno una delle due verso il massimo campionato regionale. È la volta adesso del girone C del campionato di promozione dove troviamo ancora la conferma del Città di Aci Sant'Antonio, ancora leader in questo girone. Mancano soltanto 2 giornate al termine, guardiamo subito i risultati di domenica. Caggi batte Santa Domenica Vittoria 4-3, Villarosa batte Belpasso FC 2014 5-1. Nicosia batte RSC Riposto 4-0. Sant'Alessio Città di Aci Catena 0-0. Realaci batte Città di Calatabiano 7-2. Città di Aci Sant'Antonio batte Real Suttano 2-0. Valdinisi Calcio Ace Galatea 1-1. Conferma dunque per il Città di Aci Sant'Antonio, ma conferma anche per la squadra del Nicosia che vince uno scontro diretto contro l'RSC Riposto. Guardiamo la classifica. Città di Aci Sant'Antonio 56. Nicosia 54 punti, 53 Realaci, con 48 RSC Riposto, 39 Belpasso FC 2014, 35 punti Villarosa, con 30 il Valdinisi, 27 Santa Domenica Vittoria, con 25 Sant'Alessio Ace Galatea, con 23 Real Suttano, 22 Caggi, 16 punti Città di Aci Catena ed infine chiude la classifica il Città di Calatabiano con 9 punti. Ma per quanto riguarda la partita di oggi penso che è inutile analizzarla perché loro giocando con tutti i ragazzini e giocando anche bene, noi avendo qualcosa in più rispetto a loro penso che non ci sia stata partita. Per quanto riguarda il campionato abbiamo fatto tutto noi, abbiamo perso dei punti per strada che adesso dovremmo recuperare e sperare in dei passi falsi delle dirette concorrenti. Io da quando sono arrivato ai ragazzi non posso chiedere niente perché hanno fatto sempre delle buone prestazioni sotto tutti i punti di vista. Sicuramente c'è sempre da migliorare perché è una squadra, togliendo i 2 o 3 esperti, è una squadra abbastanza giovane che hanno voglia di migliorarsi, si applicano durante la settimana e poi alla fine tireremo le somme. Purtroppo i punti sono persi diciamo, nelle 3 partite, 2 partite con quelli che stavano sotto, si è fatto male,
Per adesso è inutile, indietro non si può tornare, bisogna pensare a noi stessi, bisogna fare queste 2 settimane per cercare di recuperare le forze e poi affrontare una gara per volta con la giusta mentalità, la giusta predisposizione al lavoro che si va a fare. Oggi non era facile, abbiamo visto che l'avversario è venuto qui a non regalarci nulla. Non è facile in una categoria così di promozione avere questo pubblico che ci sta seguendo dentro e fuori casa e veramente sono fantastici. Vi ringraziamo davvero, davvero, davvero. Sicuramente adesso abbiamo 2 settimane di sosta per preparare al meglio un'altra difficile trasferta. Adesso ci riposiamo, riprendiamo tutti i giocatori che abbiamo un po' infortunati, alcuni squalificati che ritornano, quindi adesso riprendiamo le ultime 2 partite alla grande. Sguardo adesso al girone D del campionato di promozione che proprio domenica ha festeggiato la promozione del Vittoria. La prossima stagione disputerà il campionato di eccellenza. Guardiamo i risultati di questa settimana. Villaggio Sant'Agata batte Mister Bianco Calcio 4-3. Pro Ragusa batte Virtus Ispica 2020 3-1. Città di Canicattini batte Scicli 3-2. Megara 1908 batte Città di Avola 2020 3-1. Priolo Gargallo batte Frigentini 2-1. SC Palazzolo batte Mascalucia San Pio X 2-0. Vittoria batte Vizzini Calcio 2-0. Vittoria dunque vincitrice di questo girone D del campionato di promozione. Tutto aperto invece per quanto riguarda la griglia playoff. Ma guardiamo la classifica. Vittoria 64 punti, Città di Avola 2020 56, Priolo Gargallo 54, SC Palazzolo 45, 42 punti per il Vizzini Calcio, 40 punti Megara 1908, con 34 Mister Bianco Calcio, 32 Frigentini, con 31 il Pro Ragusa, 26 punti Scicli, 21 Città di Canicattini, 19 punti Villaggio Sant'Agata, 11 punti Mascalucia San Pio X, chiude la classifica la Virtus Ispica 2020 con -1. Permettetemi di dire, questa squadra mi rispecchia, non molla mai, i miei ragazzi sono straordinari. Oggi abbiamo vinto una partita contro una squadra attrezzata sicuramente per fare un campionato di vertice, sono venuti qua, hanno giocato la loro partita al massimo e hanno vinto una partita difficile, molto difficile, al primo tempo troppo nervosi per l'ansia del risultato, poi al secondo tempo è uscita la nostra qualità, il nostro gioco con più serenità, abbiamo aggiustato 2 o 3 cose. Però permettetemi di dire che oggi i ragazzi sono stati straordinari perché anche nelle difficoltà in 9 abbiamo vinto la partita. Oggi abbiamo raggiunto matematicamente i playoff, è un risultato incredibile. Li va dato atto a questi ragazzi che ricordo sono imbattuti nel girone di ritorno e siamo imbattuti in casa in tutto il campionato. Una partita dura perché sapevamo di dover fare il risultato quasi a tutti i costi, ci siamo preparati bene durante la settimana, sapevamo che sarebbe stata fondamentale perché in caso di risultato negativo dall'altra parte sarebbero stati playoff matematicamente. Primo tempo un po' tesi, però poi siamo riusciti a spuntarla con il gruppo, un grande gruppo, stiamo lavorando bene, siamo giovani però questa è la nostra forza, siamo una famiglia.
nonostante siamo giovani, sappiamo cosa vogliamo, abbiamo voglia di fare e voglia di vincere soprattutto. Molti di noi sono stati in categorie superiori, sono scesi e vogliono risalire nei palcoscenici in cui devono stare realmente, perché c'è gente che non merita questa categoria. Io penso che non sono uno di quelli che deve salire di categoria, però faccio il massimo per aiutare i miei compagni a meritare, a riportarli nei palcoscenici giusti, diciamo. Abbiamo dunque concluso lo spazio dedicato al campionato di promozione. Adesso voltiamo pagina perché parliamo di prima categoria e lo facciamo con i risultati, le classifiche e le immagini dei 6 gironi. Devo dire che già dall'inizio quando ho preso la squadra ho visto che c'era grande qualità, c'era solo meno male da dare un po' di autostima a questi ragazzi. Credo che ci sia riuscito e che ci ha portato a questa cavalcata di tutte queste vittorie con una sconfitta e 2 pareggi, quindi credo che l'anno è andato come io volevo che andasse. La qualità, la grande voglia di questi ragazzi mi ha agevolato, grande sacrificio nel lavoro, durante gli allenamenti, quindi questa è stata una componente importante, come una componente importante è stata la società che dietro chiaramente non ci ha fatto mancare niente, il grande lavoro del direttore Prestigiacomo che in qualsiasi situazione abbiamo parlato e abbiamo discusso su certe problematiche e credo che le abbiamo risolte in breve tempo, quindi tutta questa situazione di componenti ci ha portato ad arrivare al traguardo e quindi a vincere questo campionato. Stagione perfetta a mio avviso, perché sin dall'inizio abbiamo dimostrato di essere a pari con le aspettative, con quello che tutti ci avevano indirizzato come i favoriti del torneo. Abbiamo rispettato le aspettative con un grande gruppo, uno staff tecnico all'altezza, una società che non ci ha fatto mancare nulla. Siamo contenti e fieri di questo e speriamo che il tutto abbia un continuo, perché questa società se lo merita e il progetto è sano e valido. Questa squadra ci teneva tanto a salire e ha fatto proprio questo gruppo per vincere il campionato e devo ringraziare anche i miei compagni perché siamo veramente un gruppo fantastico e ci meritavamo questa promozione.
Un successo pesantissimo per i biancoverdi di Cannao, il 9° consecutivo e il 12° risultato utile di fila che manda in orbita la squadra tirrenica. Dopo un primo tempo avaro di emozioni, la ripresa vede subito il Monforte provarci con Milano che di testa manda alto la punizione di Gentilesca. Pochi minuti dopo neroverdi che reclamano un calcio di rigore su Mastroianni, ma il signor Puglisi estrae il cartellino giallo per simulazione. Poi al 60° la sfida la infiamma Galletta quando aggancia il perfetto lancio di Capitan Brancati e col sinistro scavalca Celona facendo esplodere di gioia i tifosi biancoverdi. Per il classe 2004 di casa si tratta invece della seconda rete in campionato. Una sfida che al minuto 68 si complica ancora di più per gli ospiti che rimangono in 10 uomini. Viene espulso il capocannoniere del campionato Peppe Dama per un fallo su Cordima. Il Villafranca approfitta subito della situazione e così al minuto 70 trova il raddoppio con il neoentrato Di Vincenzo che di testa mette alle spalle di Celona la punizione di Libro, facendo così Villafranca 2, Monforte 0 e per l'ex Messana si tratta della quinta rete in campionato. Nonostante ciò il Monforte non demorde e dopo il tentativo di Tricamo che di testa non c'entra la porta e quello successivo di Dall'Oglio respinto da Taranto, i neroverdi si guadagnano il calcio di rigore con lo stesso Dall'Oglio toccato in aria da Di Vincenzo e con l'ex capitano dell'Igia Virtus che dal dischetto riapre la sfida firmando inoltre il suo quarto centro in campionato. Al minuto 83 invece si accendono anche gli animi in campo a farne le spese Gentilesca del Monforte e Cordima per i locali, mandati anzitempo negli spogliatoi dal signor Puglisi e con le squadre che chiudono in 10 contro 9. Poi nell'ultimo dei 6 minuti di recupero la giocata della giornata la fa l'estremo del Monforte Celona che palla al piede supera un paio di avversari servendo centralmente la spada che apre ancora per Mastroianni la cui botta col sinistro non c'entra il bersaglio per questioni di centimetri. Il 2-1 finale consegna dunque al Città di Villafranca la 10ª vittoria casalinga, la 19ª complessiva in campionato e il punto numero 61 che consente ai neroverdi di guardare tutti dall'alto. Un campionato di prima categoria girone D appassionante che oggi può far capire che direzione prenderà. Nella terzultima giornata è scontro al vertice al comunale di San Gregorio. La Crongiare fa visita a Santa Venerina con 2 punti di vantaggio in classifica e con il Casalvecchio spettatore interessato. Inizio di partita subito scoppiettante, Palermo allarga a sinistra per Sottile. Sottile cambia idea, poi si accentra. Grande apertura in aria verso destra dove c'è Mangano, la conclusione al volo, subito il gol di Luca Mangano, il terzo sigillo in campionato, il Giarre è già in vantaggio dopo solo 5 minuti. Continuano a premere giallo-blu, Bozzanga in verticale da Palermo, fermato per un secondo, poi Patanè subisce fallo ma riesce comunque ad allargare verso Mangano, in profondità da Sottile, la sterzata di Sottile che prova subito il mancino, ci mette i pugni Cantarero. Reazione dei padroni di casa, punizione lunga, battuta da Zumbo. Poi Furnò di testa. Lotta Mangano, ancora Furnò. Cerca Garufi, poi ancora Furnò a terra, a contatto con Magri, calcio di rigore per il Santa Venerina. Dal dischetto va Scandurra che spiazza Nicotra e riporta la situazione in parità. Dopo solo un quarto d'ora è 1-1 fra Santa Venerina e Giarre. Ospiti che non ci stanno, è una buona opportunità qui con Palermo. Palermo ci prova direttamente su punizione, di poco alto sopra la traversa. Bozzanga cerca il lancio lungo su punizione. A cercare in aria Magri che riesce a fare la torre. Magri per Gulisano, bravo Cantarero in uscita che subisce anche fallo. 35esimo, la squadra di Bellusa un'ottima punizione qui sulla sinistra. La batte Papaserio che va direttamente in porta e sorprende Nicotra sul primo palo.
Il Santa Venerina l'ha ribaltata e 2-1 al Comunale di San Gregorio. Vanno alla caccia del pareggio gli ospiti, punizione di Bozzanga. La mette al centro per lo stacco di Mangano, blocca sicuro Cantarero. Minuto 72, Vecchio, lotta, riesce a prolungare per Maccarone. Sottile di prima intenzione per Palermo. Palermo può spingere a sinistra. Va all'1 contro 1 con Zumbo. Palermo in aria, cade a contrasto con Zumbo e calcio di rigore per il Giarre. Dal dischetto si presenta Sottile. Parte Sottile che colpisce male e la manda al lato. Si resta sul 2-1. Assalti finali dei gialloblu che qui hanno un piazzale interessante con Palermo. Palermo direttamente in porta, la traversa. Sfortunato il Giarre. Poi Nicotra, Niamandele e alla fine la difesa riesce ad allontanare. Gerresi che si sbilanciano e lasciano spazio al contropiede degli avversari. Spina allarga a destra per Grasso. Grasso spinge, poi dà uno sguardo in mezzo per Papaserio. Papaserio all'indietro, ancora per Spina. Nicotra ci mette una pezza. Dalla bandierina va a Cordova, che la mette al centro per Spina, deviato. Parte alta della traversa. Arriva una sconfitta pesante per la classifica che brucia per non essere riuscita a difendere il prezioso vantaggio conquistato in avvio. Il Santa Venerina si prende il primato solitario della graduatoria. Il Giarre adesso è terzo, scavalcato anche dal Casalvecchio e vittorioso sul campo del Rocche-Nere. Ancora 180 minuti per decidere chi parteciperà al prossimo torneo di promozione. Il Campanarazzo impone per la seconda volta in stagione lo 0-0 alla prima in classifica. Curiosità, i mister bianchesi sono l'unica compagine del girone E di prima categoria a rimanere imbattuti e senza reti subite contro chi ha vinto il campionato e a fine gara assistono a un verdetto apparso annunciato da qualche settimana. La Gimnica Scordia ritorna in promozione un anno dopo e festeggia con merito, con sobrietà, con l'esperienza di chi scrive un anno dopo l'altro pagine del nostro calcio dilettantistico. Ci tenevamo troppo a festeggiare questa giornata, faccio i meriti al Campanarazzo per la grande ospitalità che ci ha dato, un'ottima squadra, ben organizzata, non è lì a terza posizione per caso, una delle migliori difese dopo la nostra, quindi è una squadra molto carina, non era facile, ma la partita è andata per il verso giusto. Devo fare un grande applauso a questi ragazzi che tutto l'anno mi hanno sopportato e supportato, quindi devo dire grazie a loro, grazie alla società, grazie alla mia famiglia che ho tolto tempo a loro, quindi non è facile, non è stato facile. Il pari a reti bianche sostanzialmente rispecchia l'andamento di una gara senza molte emozioni. Il Campanarazzo incassa un punto e si porta a 44 alla vigilia di 2 settimane di pausa a cavallo di marzo e aprile. Poi Leo Soccer a Catania e San Pietro in terra clarentina per chiudere nel congelato terzo posto e prepararsi all'avventura spareggi. La cronaca di questa terzultima dell'annata regolare si apre con una punizione di Darrigo allontanata in corner da Cristofaro e su corner dello stesso attaccante di casa con l'occasione probabilmente più importante della partita firmata da Danilo Fazio che sfiora il vantaggio. Medesima dinamica di un altro attacco Campanarazzo alla mezz'ora, Roberto Testa anticipato da Strano, mentre dall'altro lato sono Di Calì e Romano le chance migliori. Prima su assist di Aversa, colpisce ma non c'è precisione. Poi qualche protesta per un pallone scagliato su Motta che nel tentativo di fermare l'attaccante rossazzurro al tiro allarga il braccio destro, fattore involontarietà per l'arbitro Smario di Catania. Aversa e Calì con 2 tiri da posizioni diverse che non fanno male, chiudono la prima frazione sullo 0-0. La ripresa inizia con un piazzato di Zumbo a servire Strano che la gira di testa, bene Tomaselli che blocca. Poi eccellente Palmeri nel fermare una discesa di Sottile. Sia il Campanarazzo alla terza miglior difesa di tutto il raggruppamento con 17 reti subite e anche per merito di quanto visto, mentre lì dietro è stato recuperato anche Celi. In avanti invece si vede Giuga, l'autore del gol del pari a Gravina nello scorso turno finito 1-1, punizione alta e poi su calcio d'angolo di Darrigo, Testa che va sull'esterno della rete per poi lasciare campo a Mirabella quando corre il 20°.
Altro angolo di D'Arrigo a seguire su cui non arriva Fazio, mentre Calì da fuori cerca sorprese ma deve rinviarle a fine mese. Infine, ultime istantanee di questa partita, ultimi cambi del Campanarazzo con Maugeri al posto di D'Arrigo, Gelardi per Sapienza nella staffetta tra classe 2006 e Miraglia al posto di Giuga. Per i padroni di casa in fondo va bene così, prestazione e risultato nel finale di gara che è anche una dolce attesa per lo Scordia al termine di questo equo 0-0. L'obiettivo rimane ora quello di raggiungere questi play-off che passeranno appunto da queste due partite che sono la Leo Soccer e il San Pietro. Entrambe sono due squadre che devono centrare la salvezza e sicuramente daranno tutto e noi dobbiamo essere pronti ad affrontarli nel modo giusto. Con le immagini del campionato di prima categoria chiudiamo qui lo spazio del giovedì sul calcio dilettantistico siciliano sul canale 19 di TVM Palermo. Se volete rivedere questa puntata basta visitare la nostra pagina Facebook Penalty oppure eventualmente il nostro canale YouTube Penalty Programma Sportivo. Ma questa puntata, così come tutte le altre di questa stagione, è anche visibile attraverso il canale 15 del digitale terrestre sulla piattaforma HBB-TV di 7 Gold. Grazie per essere stati con noi ci vedremo la prossima settimana, mercoledì prossimo, sul canale 15 di 7 Gold. Appuntamento a tra 7 giorni.